metti in acqua fagli vedere le ali vada i colori vada i colori vada i colori vada i colori vabbè stupenda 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 guarda vada che roba mamma mamma questa è una bella gallinei piano piano vieni in riva vieni in riva vieni qua portala in qua vicino qua fermo fermo questa è veramente bella è morta non fa finta di essere morta fermo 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 non hai paura questa è una gallinella molto bella questo è il porto bio che c'è la vita non lo dico piano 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 guarda che spuncia qua pianissimo piano piano con calma mi spinghi Alessandro l'importante è fare la ripresa perfetta dopo la metto su YouTube la miglior ripresa la metto su YouTube è una bella gallinella piccolina non tanto in alto mare se inciaba è più grosse si ma non può non rompere i coglioni no per piacere devo mettere la musica la musica va bene dai mettere la musica sotto fondo è la musica perché qua va bene andiamo adesso non ti dici che è a me Marco ho figli di me di garami non ti spaccano il pesce non ti devi muorre la billa e diventa amaro si ti dà a maniarlo adesso tu lo prendi oddio dai mettici un altro fermo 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 io non so Papi puoi fare tu perché io non sogno, mi sfuggo le gallinelle. Grande Alessandro, bravissimo. Sei l'unico che ha preso anche la gallinella. Ecco abbiamo fatto quella cosa che ti hai detto tu ieri, com'è che si chiama? Il misto mare. Ecco abbiamo fatto il misto mare Appi. E la salta quando la senti qualcosa sotto, poi basta, basta, basta.